18 febbraio 1898, nasce a Modena Enzo Ferrari. Nel 1930, fonda la scuderia Ferrari. Muore a Maranello nell'agosto 1988. Il cavallino rampante è diventato un simbolo di qualità e di eleganza, riconosciuto in tutto il mondo, e il suo patron è entrato nel mito. Spesso mi chiedono quale sia stata la vittoria più importante di un'autovettura della mia fabbrica, e io rispondo sempre così, la vittoria più importante sarà la prossima.